sei piena di dubbi tutta dubbi e niente a posto pensi ripensi e mica dormi tu no a te dormire non viene facile che c'hai le cose per la testa tu che c'hai le cose pure nel cuore tu per te dormire è difficile due volte di più il divano ti ci fa credere ma poi ti metti a letto e ti riaccendi e ti giri da un lato e ti giri dall'altro litighi con il cuscino e non sai mai quanto lenzuolo devi tenerti sopra senza è troppo freddo sotto è troppo caldo lo sventoli con le gambe come fosse la vela di una barca perché tu non dormi mai tu navighi anche di notte sei piena di dubbi le scelte che devi prendere si vedono dalle unghie che ti mangi più sono corte più sono importanti e poi ti attorcigli i capelli cerchi la scelta giusta tra i boccoli che ti fai a mano perché attorcigliandosi i capelli che si scioglono pensieri giusti a questo credi tu piena di dubbi di indecisioni incertezze insicurezze ma poi una scelta la fai sempre ci pensi troppo ma alla fine ti butti sempre non importa se è la scelta giusta o è quella sbagliata quello che fai tu è sempre meraviglioso